Atmosfera di lode, di adorazione, di gioia, di gratitudine. Forse la parola giusta è proprio questa atmosfera di gratitudine, perché riconosciamo che solo tu puoi fare quello che ha fatto, se solo tu sei Dio, solo tu sei al centro del nostro cuore. E ancora ci avviciniamo alla tua parola perché abbiamo bisogno di cibo spirituale, Signore. Abbiamo bisogno di nutrirci dalla tua parola, perché essa ci dà modo di crescere nella fede, ci dà modo di conoscere il tuo cuore e ci dà modo anche di capire come è meglio vivere la nostra vita praticamente. Signore, benedice ancora Memo, aiutalo a esporre il pensiero che tu hai messo nel suo cuore e ti prego per ciascuno di noi che possiamo prendere la tua parola per com'è, Signore. Vogliamo sottomettere noi alla parola di Dio e non fare viceversa. Noi ci dobbiamo sottomettere alla parola di Dio, perché è l'unica autorità, Signore, sulla nostra vita che tu ci hai lasciato, che noi possiamo leggere, toccare e vogliamo vivere, nel nome di Gesù. Amen. Buongiorno a tutti. Samu, buongiorno. È veramente un privilegio essere qui, è un privilegio un po' da tanto che non venivo. Mando saluto di Medea, di Grace, di Mega, tutto a posto, tutto bene. Voglio ringraziarvi anche ai messaggi, le visite, tutto, di sapere veramente che la Chiesa è sempre vicino a noi in questo periodo, anche da lontano si sente l'amore veramente della Chiesa. Quindi sono contento e prima di tutto voglio dire a tutte le donne, come si dice, congratulazioni o auguri? Dio vi benedica. Guarda. Dio vi benedica a tutte le donne. È un giorno simbolico, oggi è il giorno della donna, un giorno simbolico, ma tutti i giorni è giorni vostri. Questo è veramente, non dico perché, come si dice, per essere so solo quella parola brutta che sento, ma ruffiano, sì, non voglio essere ruffiano, ma veramente se tutti i giorni è il giorno vostro. E ho detto appena che aprile porterò una parola solo per voi, preparo una cosa solo per voi da Dio, non da me, da Dio. E quindi sono contento per questo. E andiamo alla parola. In questi giorni Dio mi ha parlato tanto alla mia vita, di alcune circostanze che passo, alcuni episodi della mia vita che succede, anche di trovare le persone fuori dalla Chiesa, trovare le persone nel mondo e di vedere chi sono io in Dio, no? Se possiamo dare un tema, se possiamo dare qualcosa, un'identità, un cittadino dei cieli. Ma per non disturbare dopo, posso chiederti il tuo aiuto? Non siamo in comune, ma Emma distribuirà un piccolo cosa che ho preparato, una carta d'identità che questo possiamo alla fine finire di compilarlo e anche mettere la nostra foto. Ma Dio mi parlava di questo, di cittadino dei cieli, di essere cittadino dei cieli, di essere diverso delle persone che sono nel mondo. E quindi essere cittadino dei cieli riflette uno dei concetti più profondi dell'identità cristiana nel Nuovo Testamento. E suggerisce che sebbene viviamo nel mondo, la nostra vera patria e lealtà appartengono al regno di Dio. E poi vi chiedo a casa di leggere la lettera ai Filippesi. Paolo scrive questa lettera ai Filippesi non tanto per riprendere loro, perché questa lettera viene quasi chiamata di una lettera di gioia, una lettera di allegria, perché era una chiesa abbastanza sana. Lui cita 2 donne che avevano un pochettino di problemi, però non era una chiesa come di Colosso o di quelle altre chiese che lui ha aiutato a riprendere sulla dottrina, questa cosa qui. Questa lettera è veramente bella, poi sono 4 capitoli, possiamo leggere a casa. Però prendo come base Filippesi capitolo 3, versetto 20, conosciamo bene, che dice: quanto a noi, la nostra cittadinanza è nei cieli, da dove aspettiamo anche il Salvatore Gesù Cristo il Signore. E anche all'epoca Paolo scrisse che essere un cittadino romano era un status di grande privilegio e protezione in quel periodo. E qui, dicendo che la cittadinanza cristiana è in paradiso, Paolo ricorda ai fedeli che le leggi, i valori e i re che dovevano seguire sono al di sopra
di qualsiasi impero terrestre. E questo che io condivido con voi stamattina, prima Dio ha parlato a me, prima Dio ha fatto riflettere a me, prima Dio ha cambiato qualcosa in me e ha trasformato la mia vita. Prima. E voglio condividere con voi. E poi cosa significa essere cittadino del cielo? Vivere da cittadino del cielo implica un cambiamento di prospettiva sulla vita sulla terra. Facile? No. La Bibbia dice anche in 1 Pietro 2,11, dice così: carissimi, io vi esorto come stranieri e pellegrini ad astenervi dalla carnale concupiscenza che danno assalto contro l'anima. Ciò significa che la terra è un'abitazione temporanea, giusto? Possiamo paragonare come un hotel o come un viaggio, ok? E poi anche in 2 Corinzi Paolo dice: noi dunque facciamo da ambasciatori per Cristo, come se Dio esortasse per mezzo nostro, vi supplichiamo nel nome di Cristo siate riconciliati con Dio. Anche ambasciatori di Cristo. Se la nostra patria è il paradiso, qui sulla terra agiamo come diplomatici, si può usare il termine. Ambasciatore è un diplomatico, no? E anche vivendo in questo mondo vediamo ogni giorno valori invertiti, giusto? In Colossesi 3, versetto 1 e 2, dice: se dunque siete stati risuscitati con Cristo, cercate le cose di lassù, dove Cristo è seduto alla destra di Dio, aspirate le cose di lassù, non quello che sono sulla terra. Quindi un cittadino del cielo cerca la cosa di sopra, di lassù. Significa dare priorità all'amore, perdono, giustizia, umiltà, che sono le standard del regno di Dio, piuttosto che accumulare solo beni temporanei. E ora vediamo alcune implicazioni pratiche. Essere cittadino del cielo non significa fuggire dalle responsabilità del mondo, ma viverle sotto una nuova etica. Do tre esempi. I cittadini del mondo, loro cosa fanno? L'aspetto di loro è il qui e ora, è il piacere momentaneo, immediato. Il cittadino del cielo, eternità, scopo divino. Il focus del cittadino del mondo, sicurezza, denaro, potere, status. Il focus del cittadino del cielo, provvidenza e le promesse di Dio. Il comportamento del cittadino del mondo segue la cultura e la moda. Il comportamento del cittadino del cielo segue la parola di Dio, che è la Costituzione del cielo. Se posso quasi che resumere, fare un riassunto, scusami, preparati in portoghese, scusami. Direi che se è cittadino del cielo significa affermare che la propria vita è governata da Dio, giusto? E che la propria speranza finale non è nelle cose di questo mondo, ma nella vita eterna e nella presenza di Cristo. Vivere quotidianamente come cittadino del cielo non significa essere un alienato fuori dal mondo, dalla realtà, ma piuttosto camminare per il mondo con un comportamento diverso, perché siamo diversi. È come vivere in un paese straniero mantenendo i costumi e l'etica della propria patria. Posso farvi una domanda? Siamo tutti cittadini del cielo? Ok. Amen. Allora,
facciamo una riflessione pratica di come applicare questi concetti nella nostra vita quotidiana. Nel mondo, la regola, come si dice, è occhio per occhio, giusto? Si dice così anche qua? Occhio per occhio. Oppure la ricerca del proprio interesse. Il cittadino del cielo opera secondo la legge del regno, l'amore. Nella nostra quotidianità, una cosa pratica, quando qualcuno è scortese con te, nel traffico e lavoro, succede? La tua risposta non è dettata dal comportamento dell'altra persona, non dovrebbe essere, ma la tua origine. Abbiamo detto che siamo cittadini dei cieli. Rispondete con pazienza, non perché la persona se lo merita, ma perché è così che si comportano i cittadini dei cieli. Facile? Io sono per strada tutti i giorni, con furgone. Non è facile. Ma io devo dimostrare che sono diverso. Anche se loro non meritano una risposta con amore, io devo dare una risposta con amore. Devo comportarmi diversamente di come loro aspettavano forse. Essere cittadino del cielo anche ora guardiamo le tasche, il portafoglio, a volte non voglio parlare di questo, però è utilizzare le risorse per il regno. Un cittadino del cielo capisce che di essere un amministratore e non il proprietario assoluto delle cose. Amen? Siete con me? Non dormite ancora. Se questa terra è temporanea, dove abitiamo, ciò che abbiamo accumulato qui serve solo a sostenere la nostra missione. Giusto? E cosa possiamo fare ogni giorno? Con questa consapevolezza di essere amministratori delle cose, la nostra ansia per i beni materiali riduce. Prendiamo cura di quello che abbiamo, ma non lasciamo che il denaro, che i beni nostri materiali definiscono la nostra fedeltà o la nostra sicurezza. Se investiamo, dobbiamo investire tempo e risorse nelle persone, perché le persone sono per l'eternità. Facile. Tutto come ha detto Emma, è tutto un processo, è tutto un cammino, perché quando iniziamo a capire delle cose, quando iniziamo a conoscere la volontà di Dio, quando conosciamo il suo cuore, i suoi sogni per noi, viene quasi che tutto automatico, perché così comprendiamo che le persone sono importanti, non la mia macchina, non i miei vestiti, non le mie scarpe, non quello che mangio, ma le persone sono importanti. Questo mi ha preso tanto anche. Mantenere l'accento della nostra patria. Cosa vuol dire? Il modo in cui parliamo rivela da dove veniamo. Se parlo portoghese lo sapete da dove vengo, o Portogallo o Brasile. Ma il modo in cui parliamo, non la lingua che parliamo, ma il modo in cui parliamo rivela da dove veniamo. E un cittadino del cielo deve avere un discorso che edifichi. Il nostro ogni giorno cosa dobbiamo fare? Evitare le pettegolezzi, si dice così? Mormorare, lamentele costanti, mentire. Se il paradiso è un luogo di adorazione e di verità, il nostro parlare di qui dovrebbe riflettere gratitudine, integrità, anche quando le circostanze sono difficili. Anche quando le circostanze sono difficili. Il nostro modo di parlare rivela da dove veniamo e chi siamo. Ho parlato prima di ambasciatori, dobbiamo anche avere il coraggio dell'ambasciatore. Un ambasciatore non teme il paese in cui si trova perché sa chi
gli ha mandato. Se siamo ambasciatori di Cristo, sappiamo da dove siamo venuti, sappiamo chi ci ha mandato. Abbiamo detto tutti noi siamo cittadini del cielo, giusto? E questo significa non cedere alle pressioni sociali per compromettere i propri valori. Non cedere alle pressioni sociali per compromettere i propri valori. Quando deve prendere una difficile decisione importante, etica, ti chiedi, ma questo onora il mio re? Invece di pensare cosa penserà la gente. È facile, Chiesa? Non è facile. Infatti, dico sempre che non è facile, è sempre un percorso, è sempre il nostro relazionamento con Dio, è sempre la nostra vicinanza con Dio, è sempre la nostra intimità con Dio che ci fa crescere e capire anche tutto questo. Perché questo qui mi è venuto come una freccia nel cuore. Perché Dio mi ha parlato veramente tanto del mio comportamento, del mio modo di pensare, del mio modo di essere, delle cose che facevo io prima e come devo comportarmi. Mi ha fatto riflettere da dove sono venuto, di chi mi hai mandato. Io non posso essere una persona qui dentro, come ha detto Emma, e fuori fare di tutto e di più. Come sono qui dentro, sarò anche là fuori, sarò anche per i miei familiari, per i miei vicini, anche di tutte quelle persone che mi trattano male, devo riconoscere, capire, sapere da dove vengo e chi mi ha mandato, a chi appartengono, a chi appartengo. E un'altra cosa che ci differenzia, si dice no, differenzia delle persone di là, è vivere con un'aspettativa, vivere con speranza. Oggi, se possiamo uscire a parlare alle persone che non conoscono ancora Gesù, di vivere con speranza in mezzo a tutto quello che sta succedendo, meno male che ora, grazie a Dio che non guardo nemmeno tanto la TV, ascolto tutto quello che sta succedendo, anche da parlare con le altre persone, perché a volte accendere la TV è un caos veramente grande. Però, in mezzo a questo caos, dobbiamo ancora vivere con speranza. In mezzo a tutto quello che crolla intorno a noi, dobbiamo ancora vivere con un'aspettativa grande che Dio ritornerà. E questa è la più grande differenza pratica dell'ottimismo cristiano. Il cittadino del cielo sa che l'attuale caos non è la fine della storia. Giusto? Tutto quello che sta succedendo qui non è la fine della storia. Di fronte alle cattive notizie, a crisi personali, non si va nella disperazione profonda. Soffrite, sì, ma con speranza, sapendo che la vostra vera casa si sta preparando e che il Re sta ritornando. Facciamo una riflessione insieme. Immaginate che di viaggiare e che l'albergo dove alloggiate è veramente pessimo. Allora vi chiedo, vi lamentate sempre o ricordate che domani sarete nella vostra casa confortevole? Essere cittadini del cielo significa ricordare che le difficoltà di oggi sono leggere e momentanee rispetto alla gloria della vera casa. Se posso chiedere al gruppo di lode meraviglioso di venire. Allora, se guardate anche questa piccola carta d'identità, volevo fare più bellina, ma va bene così. Poi quando andate a casa leggete tutto anche accanto. Ma Chiesa, vivere da cittadini del cielo non significa ignorare le responsabilità terrene.
di tutto quello che ho detto. Viviamo in questo mondo e non possiamo ignorare, ma rispettarle secondo standard più elevati. Vi faccio una domanda. Prima di fare la domanda dico 2 frasi che ha detto un carissimo conosciuto predicatore, principe dei predicatori, lui è conosciuto, Charles Spurgeon. Ha detto: il mondo non è la nostra casa, è il nostro campo di lavoro. La nostra casa è il paradiso. E poi l'altra frase che lui dice è, ascoltate bene Chiesa, se fossimo ciò che professiamo di essere, se fossimo ciò che professiamo di essere, saremo un popolo distinto come una razza bianca in Etiopia. La nostra purezza di carattere deve essere tale che gli uomini si rendano conto che siamo di una razza diversa e superiore. E vi lascio con una domanda. Se qualcuno osservasse le vostre reazioni, le vostre conversazioni e la vostra onestà oggi, direbbe che siete nativi di questo mondo o cittadini di una patria superiore?